Una poesia sulla mamma. Si intitola Se è vero. Passarti davanti per avere un sorriso mentre riposi sulla tua poltrona. Ormai gli anni hanno solcato il viso, eppure fai sempre da padrona, spiando ogni movimento di tutti noi che ti giriamo intorno. Poi volgi lo sguardo perso al vento. Non riesco a volte a capire la presenza dove sei con il pensiero. Noto spesso, purtroppo, la tua assenza. Se è vero che un giorno mi guidavi, adesso lo faccio io con te. Ricordo la tua mano stretta nella mia. Non mi lasciavi, ero così sicura. Ora non passa il tempo e mi ripeti ancora sempre le stesse cose. D'inverno mi chiedi se ho innaffiato le rose e dimentichi tutto, il tuo sguardo distratto e ricorda soltanto il passato, l'orologio ormai è rotto. Mamma cara, se è vero che con l'età si diventa di nuovo bambini, avrò maggior pazienza e capirò dai gesti e dai tuoi sguardi, spero di accompagnarti ancora tanto, ma mi ripeti sempre e tardi. La guerra non ripaga le lacrime, la parola pace ormai insanguinata rinasce ogni volta dentro una bandiera colorata. Un corpo senza respiro. Sì, Dio, prendi anche me. Un'altra croce non fa rumore nel cimitero degli innocenti. I corpi immobili, vittime della guerra, stesi a terra come sigarette calpestate dal vento. Parole gettate nel cammino assieme alla disperazione dei folli. Pensieri sfuggenti sono i missili che sfiorano i capelli neri come il nulla che presto arriverà. Abbracciava sua mamma e sorrideva al suo carnefice il bambino dalle lacrime argentate. La sua purezza, prima di diventare tempesta, rimase a guardare il sangue grondare dalle labbra astemie di un soldato venuto da lontano per morire solo, in quella pace che tanto aveva predicato. Il portinaio del paradiso attende le anime per salvarle definitivamente da questa guerra fredda scambiata per libertà. Dio si lavò le mani, i peccati perdonati e i corpi nei fiumi consumati, divorati dai falchi codardi, scannati come animali e gettati nei pozzi troppo profondi per poter essere trovati dall'amore. Guerre sante che non conoscono fame e preghiere di bambini morti sugli altari, costeggiati da petali e lacrime d'angeli. Caccia all'uomo scambiata per incidente stradale, nell'autostrada della vita. Un tulipano sui corpi deturpati nascerà ogni volta che una goccia di sangue sfiorirà il terreno prosciugato dal dolore. E camminare a piedi nudi sul filo spinato per poi squarciarsi l'anima con i cristalli di neve rovente. Aerei di carta un giorno torneranno in cielo,
ricordando al mondo che la guerra è solo una lacrima spezzata che cade dagli occhi di chi la guarda.